Dimmi una cosa, puoi andare ovunque, in un'altra timeline, in un altro universo. Perché puoi restare a lottare per salvare questo? Perché questo è quello dove vive mia madre. Non voglio perderla di nuovo. Il tempo ha uno schema. Che è destinato a ripetersi. Certe persone, certi mondi, si attirano come calamite. Quella è la mia faccia. Mi hai rubato la faccia. Se tu tornassi nel passato... non sai quali potrebbero essere le conseguenze. Bruce, posso sistemare le cose? Puoi anche distruggere tutto. Non è possibile. Ho demolito l'universo. Zod! Ti aspettavamo. Ho creato un mondo senza metaumani. E ora nessuno può difenderci. Servi aiuto? Tu? Tu sei... Sì. Sono Batman. Se non cancello quello che ho fatto... Se non torno indietro... Potrebbe non esserci un futuro! Qual è il piano? Batman, che facciamo? Cerchiamo di non morire. Non è Clark. Mi chiamo Cara. Io... Io sono Barry. Noi siamo Barry. Barry, che cosa fai? I nostri figli vorranno vederlo. Tutti i ragazzi? looking for me... Tanti